Recuperato in un bosco nel Coneglianese il bottino della banda dei Predoni, accusata di 66 furti, chili d'oro, una pistola e munizioni recuperati dalla polizia. Auto contro camion, tragico schianto stamani in A4 all'altezza di Villesse, morti 2 operai residenti nel Trevigiano, autostrada chiusa, traffico in tilt. TBC nella scuola di Motta di Livenza, altri 9 casi positivi, 3 adulti e 6 bambini infettati dalla maestra dalla quale è partito il contagio, i risultati degli ultimi test. La denuncia della CGIL al carcere minorile di Treviso, situazione ormai insostenibile, prima l'incendio appiccato da un detenuto, poi la rissa in cui è rimasto ferito un agente. Aggressione con rapina ai danni di una 78enne che stava per entrare nel cimitero di paese, l'anziana gettata a terra e derubata dalla borsetta. Ultime battute di campagna elettorale a Preganziole, Valeria Salvati e Cristian Bedin lanciano la sfida per la poltrona di sindaco al primo cittadino uscente Paolo Galeano. Il comandante provinciale dei Vigili del Fuoco Micele saluta la Marca, da lunedì prenderà servizio a Verona, l'evento che più mi ha colpito, racconta, è stata la tragedia di Refrontolo. Ben ritrovati con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. La cronaca in primo piano, sotterrato in un bosco nel Coneglianese il bottino della banda dei Predoni, accusata di 66 furti, chili d'oro, una pistola e munizioni sono stati recuperati dalla polizia. Arrestati 3 albanesi, sentiamo. Quasi 1,5 kg d'oro lavorato per un valore di 1 milione di euro e poi un revolver, munizioni e una cassaforte è il bottino recuperato dalla polizia di Pordenone che la banda di Predoni delle ville del nord-est aveva nascosto seppellendolo in un'area boschiva nel Coneglianese. La banda, composta da 3 albanesi, 2 residenti a Conegliano, un terzo senza fissa dimora, è accusata di aver messo a segno tra le province di Treviso, Pordenone e Belluno 66 furti, ma molti altri sono in corso di accertamento, colpi messi a segno tra novembre e febbraio scorsi in altrettante ville ed appartamenti. La base della banda era in 2 appartamenti, uno a Conegliano, l'altro a Treviso, da dove partivano i raid. I 3, che hanno alle spalle diversi precedenti specifici, erano specializzati nei furti in casa con sottrazione di cassaforte ed armadi blindati che venivano poi portati nei covi ed aperti con dei flessibili. Dopo una minuziosa attività di indagine, la polizia è riuscita ad individuare il luogo dove un bel po' di refurtiva era stata nascosta. Nel boschetto, nella campagna coneglianese, nei cunicoli scavati dai 3, sono stati quindi recuperati i gioielli, un revolver Smith & Wesson calibro 38 Special. Poco distante, in un torrente, i sommozzatori della Polizia di Stato hanno recuperato una cassaforte squarciata sul retro con ancora all'interno le munizioni della pistola. Revolver e cassaforte erano stati rubati lo scorso gennaio a Sacile. La polizia ha accertato un bottino di circa 2 milioni di euro tra denaro contante, gioielli, orologi, lingotti in oro, oltre a pistole e munizioni. Individuato inoltre un flusso di tali beni illeciti trasferiti verso l'Albania con reinvestimento e riciclaggio in quello Stato. Diversi gioielli sono stati restituiti ai legittimi proprietari. I 3 albanesi, già detenuti per altri reati, restano in carcere. Abitavano a Conegliano e Giavera i 2 operai di origine straniera che sono morti stamattina in un terribile schianto in A4 all'altezza di Villesse. Sentiamo. Siamo sulla A4 in direzione di Trieste, dove purtroppo più o meno, anzi in questo punto, una macchina, un'automobile si è andata a scontrare con un camion che sostava su questa piazzola. Ecco ciò che rimane della Fiat Bravo schiantatasi stamattina intorno alle 7 nel tratto autostradale tra Villesse e di Puglia in direzione Trieste. I vigili del fuoco intenti a recuperare i corpi nella speranza anche pallida di un miracolo, ma niente da fare. La macchina ha spento la sua corsa con la parte anteriore quasi tagliata a metà dal paraurti del tir, il tettuccio schiacciato dalla massa del camion, le vite dei 2 operai stroncate nello schianto. I 2 risiedevano nel Trevigiano, un marocchino di 34 anni, residente a
Giavera del Montello e un albanese di 28 anni di Conegliano. Si stavano recando al lavoro presso un cantiere tra Monfalcone e Trieste, quando forse per distrazione o per un colpo di sonno non sono riusciti a evitare il camion fermo sulla piazzola di sosta, andando a finire direttamente sotto le lamiere. Nulla da fare nonostante l'intervento di vigili del fuoco, polizia stradale, 118, autoambulanza, personale delle autovie venete ed Eri Soccorso. Lo scontro ha naturalmente generato diversi chilometri di coda, smaltiti però in tempi brevi, sia in direzione Venezia che in direzione Trieste. Ciò ha dunque determinato la momentanea chiusura all'ingresso di Villesse verso Trieste, disagi al traffico anche tra San Donà di Piave e Portogruaro, sempre in direzione Trieste. 3 adulti e 6 bambini positivi ai nuovi test sulla tubercolosi eseguiti all'ULSS 2 a completamento degli accertamenti sul focolaio alla scuola di Motta di Livenza, originato dall'infezione che aveva colpito una maestra. 9 nuovi casi dunque che emergono dai test effettuati lunedì su tutti i soggetti risultati negativi al primo test. Vi sono stati sottoposti 404 bambini e 72 operatori scolastici. I 6 bimbi sono stati sottoposti oggi a una radiografia toracica e entro domani saranno concluse le prime valutazioni con cui si valuteranno eventuali ulteriori accertamenti. I 3 operatori saranno anch'essi sottoposti a radiografia e ad eventuali ulteriori approfondimenti. Il dato emerso dalla ripetizione dei test Mantoux, sottolineano dall'ULSS 2, conferma l'elevata infettività della maestra, caso indice. Ed ora la situazione del carcere minorile di Treviso. Il sindacato denuncia una situazione insostenibile, manca personale, agenti al limite. Sentite cosa è successo nell'ultimo periodo. C'è necessità di intervenire su quel carcere prima che succeda l'irreparabile. In neppure 10 giorni sono accaduti 2 gravi episodi al carcere minorile di Treviso che fanno emergere l'inadeguatezza della struttura e la cronica carenza di personale. Lo rivelano oggi Stefano Vanin della Funzione Pubblica CGIL di Treviso e Gianpietro Pegoraro del Coordinamento Veneto Polizia Penitenziaria. I problemi sono appunto che una dotazione organica ottimale prevederebbe 5-6 unità in più, che sono quelle che adesso sono trasferite in altri istituti e che non tornano a Treviso, e dall'altra parte tenendo conto che particolarmente per quanto riguarda i turni notturni abbiamo 3 unità in servizio, di cui uno in portineria con l'ausilio appunto della videosorveglianza e quant'altro, pertanto insomma 2 effettivamente nel piano con 15 detenuti. Il 12 maggio scorso rendono noto i sindacalisti un detenuto ha dato fuoco a lenzuola e materasso della sua cella. L'incendio, che sarebbe potuto divampare, è stato scongiurato dalla prontezza e dall'esperienza del personale in servizio, ma per intervenire con efficienza ci si è dovuti rivolgere nel bel mezzo della notte agli agenti in riposo, anche se non in reperibilità, per gestire la situazione e per procedere al trasporto del detenuto all'ospedale e attivare il piantonamento. Solo qualche giorno fa, lunedì 20 maggio, un agente invece è stato colpito al volto nel tentativo di sedare una rissa. Per il sindacato della Polizia Penitenziaria si tratta di una situazione ormai insostenibile. Lanciamo l'appello perché sia sotto il punto di vista organizzativo e gestionale del carcere ci sono problemi immensi che noi vorremmo appunto discutere con il Dipartimento della Giustizia Minorile. Brandendo un coltello da caccia, ha minacciato di morte prima la cognata 70enne, poi il fratello di 66 anni, fino a quando per sedare gli animi non sono dovuti intervenire i carabinieri. È accaduto mercoledì a Bressa di Tarzo, protagonista un 71enne di Tarzo denunciato per minaccia aggravata e porto abusivo di armi. All'arrivo dei carabinieri, l'anziano, in un maldestro tentativo di giustificarsi, riferiva che il coltello gli serviva per difendersi da un'eventuale ed ipotetica aggressione da parte del fratello, con il quale i rapporti si erano deteriorati. E veniamo dalla rapina di ieri pomeriggio ad un'anziana davanti al cimitero di Paese. Al vaglio i filmati delle telecamere di videosorveglianza. Intanto c'è chi ammette di avere paura e di scegliere solo il mattino per recarvisi. A Paese è Caccia, l'autore della rapina ieri pomeriggio ai danni di un'anziana di 78 anni del posto, aggredita alle spalle davanti al cimitero, gettata a terra e derubata della borsetta con all'interno una quarantina di euro.
15:30, pieno giorno quindi. Ad aggredirla, secondo la testimonianza di un passante accorso alle sue grida, un giovane sui 20 anni con la pelle scura che si è poi dato alla fuga. Per identificarlo si conta ora sulle telecamere di videosorveglianza. A Paese è l'ennesimo inquietante episodio dopo il tentato stupro, anche quello alla luce del giorno, in centro al capoluogo. Caso subito risolto. In cimitero oggi c'era chi, soprattutto tra le signore, confermava un certo timore a recarsi al Camposanto. Ho un po' di paura sempre. Cerco di non venire a sto orario perché mi pare che non c'è tanto movimento. La mattina perché trovo sempre qualche signora qui, ci facciamo anche compagnia, così ecco. Preoccupazioni cresciute di fronte all'episodio di ieri, ma in generale il cimitero viene frequentato in tranquillità. Ma vengo tranquillo, lo so, non mi è mai successo niente fino adesso. A parte il luogo, sono fatti di cui si sente parlare, io non ho mai assistito a un caso del genere, ma a Treviso succede abbastanza di frequente che io sento dire. No, mi sono tranquillo. Tranquillissimo. Quindi non si preoccupa del fatto che potrebbe esserci qualcuno fuori? Ma può essere qualcuno fuori, però non mi fa paura. Ecco. No, vengo tranquillamente. Non ha paura niente? No. Anche se fossi da sola io di natura non sono paurosa, ecco. La pagina ora dedicata al voto, domenica al rinnovo amministrazioni comunali in 56 centri della provincia trevigiana. Andiamo a Preganziol, uno dei 4 comuni con più di 15.000 abitanti. A Preganziol ultime battute per la sfida a 3 per la poltrona di sindaco tra l'uscente Paolo Galeano e gli sfidanti Valeria Salvati e Cristian Badin. Galeano, candidato di Partito Democratico, e civiche Io Preganziol e Preganziol Insieme, si ripresenta determinato a proseguire il lavoro svolto che, dice, ha riportato sicurezza e servizi nel territorio. Abbiamo voglia di valorizzare il progetto con i commercianti, che è nato e sta creando alcuni step storici qui a Preganziol per una realtà che non era mai esistita. Abbiamo il progetto delle ciclabili, delle reti ciclabili, avviata in 3 percorsi in questo primo mandato e che vogliamo poi arrivare a potenziare ulteriormente nei prossimi 5 anni. Nuovi spazi per una comunità più viva, per lo sport e per le associazioni, e chiudere il progetto di Borgogatto, che è la struttura per gli anziani. 5 anni di grigiore, quelli appena trascorsi, secondo la sfidante Valeria Salvati, in campo per Lega, Fratelli d'Italia, una civica che porta il suo nome e l'altra Impegno Comune Preganziol. Nel nostro programma è prevista la realizzazione di opere concrete e realizzabili con le disponibilità economiche che ci sono in cassa, maggiori servizi per i cittadini a costi minori, il nuovo palazzetto dello sport, l'ampliamento del distretto sociosanitario, un piano organico di piste ciclabile, il rilancio dei quartieri, e non a caso oggi siamo qui a Frescada, sono solo alcuni esempi del nostro programma. Nasce dal basso, prima comitato, poi proposta civica, Preganziol Viva, che candida Cristian Badin. Tra gli obiettivi il recupero di Villa Franchetti. Il nostro programma tocca svariati punti, sia in tema ambientalista, con l'adesione al progetto Plastic Free, ad esempio la certificazione EMAS per il comune di Preganziol, e molti altri progetti, tra cui l'eccellenza più importante, il progetto più importante è quello di creare uno sviluppo di fondi europei. Ed ora le elezioni europee, domani ultimo giorno di campagna elettorale, poi sabato scatterà il silenzio in vista dell'appuntamento con le urne, determinato a portare all'Europarlamento la voce dei Veneti, il candidato trevigiano della Lega Gian Antonio Darè. Siamo la prima regione per turismo in Italia, voglio portare i temi della grande viabilità, delle grandi opere, voglio portare la voce delle imprese che in Veneto e nel nord-est stanno soffrendo per questa Europa. Rivendicare anche in Europa il ruolo chiave che il Veneto ha in Italia, difendendo un'autonomia alla quale, ne è convinto, la Lega riuscirà ad arrivare. Gian Antonio Darè, candidato del Carroccio alle elezioni per il rinnovo dell'Europarlamento, ha ben chiaro da dove si dovrebbe cominciare per rendere l'azione dell'Unione più vicina alle reali necessità di cittadini e mondo produttivo. L'Europa deve cambiare, soprattutto per quanto riguarda la fase monetaria, non è possibile che l'Europa dia delle direttive che possono soffocare le nostre imprese. Le nostre imprese devono essere competitive e non possono essere soffocate dalle direttive europee.
La Lega non scorda poi il nodo immigrazione. L'Europa ha lasciato solo l'Italia e noi vogliamo far capire all'Europa che l'immigrazione non è un problema solo italiano, è un problema di tutti. La Francia e la Germania in primis devono collaborare con l'Italia per le persone che sono arrivate dall'Africa per dare una prospettiva di vita, oppure se non si dà una prospettiva di vita questi devono ritornare a casa. In corsa per le europee anche il movimento politico Pensiero e Azione, partita IVA, a parlare il referente nazionale Antonio Piarulli. Sentiamo. Noi abbiamo accettato di buon grado di concorrere a questa tornata elettorale, proprio perché moltissimi ci hanno chiesto di assumere in carico le esigenze di quella società civile, e nel caso di specie mi rifaccio al circuito, al mondo delle partite IVA e non solo, perciò i liberi professionisti. Guardi, io ho fatto alcune verifiche durate circa 8 mesi di interviste e relazioni con professionisti di ogni tipo su scala nazionale, e il dato che emerge è che tutti, scusi la terminologia inappropriata, ma sono tutti alla canna del gas. Questo è un elemento che va rivisto, ridiscusso, e bisogna mettere in campo questi soggetti perché sono stati da sempre il motore non solo dell'economia nazionale, ma sono stati il motore della cultura italiana, e ho la netta sensazione che li si sia messi in disparte scientemente per profittarne poi dal punto di vista squisitamente elettoralistico. Bisogna rivedere le relazioni e armonizzare i rapporti. Pubblicità, ora ci rivediamo tra poco. Rieccoci in studio con l'edizione trevigiana. Cambio al vertice dei Vigili del Fuoco di Treviso. Giuseppe Lomoro è il nuovo comandante. Stamattina il comandante uscente Nicola Micele ha salutato. Vediamo. Da lunedì prossimo l'ingegner Nicola Micele sarà il nuovo comandante dei Vigili del Fuoco di Verona. Al suo posto è in arrivo il comandante di Ravenna, Giuseppe Lomoro. Per oltre 5 anni e mezzo Micele ha diretto i 370 uomini che compongono il reparto di Treviso. Dalla tragedia di Refrontolo al Molinetto della Croda alle ricerche serrate di Marianna Cendron. Anni particolarmente impegnativi, con una media di 6.000 interventi di soccorso all'anno effettuati non solo sul territorio della Marca. Al suo comando il reparto di Treviso ha contribuito anche alle operazioni di soccorso dopo il terremoto in centro Italia e all'hotel Rigopiano a Farindola, oltre al recupero delle ultime vittime del crollo del Ponte Morandi a Genova. Innumerevoli interventi, ma uno più degli altri è rimasto impresso nella memoria del comandante. Di questi 5 anni, ecco, l'intervento che mi ha colpito particolarmente certamente è stato quello del Molinetto della Croda, innanzitutto per gli effetti, insomma, drammatici, 4 vittime, e poi perché si stava svolgendo lì in un evento di festa. Nella Marca in questo quinquennio gli incendi hanno costituito circa il 20% dell'attività complessiva, con un trend in diminuzione rispetto ai primi anni del 2000. In aumento invece è il numero degli interventi legati al maltempo, soprattutto d'estate per le bombe d'acqua e in autunno per le alluvioni. Solo nella tempesta Vaia, sulle foreste del Veneto, tra il 28 e il 30 ottobre, gli interventi di soccorso sono stati oltre 400. La provincia di Treviso rimarrà sempre nei miei ricordi, ci ha tenuto a dire il comandante Micele. Perché sì, diciamo, in 5 anni, ecco, siamo riusciti a tessere delle relazioni e dei rapporti che porterò con me nel mio percorso professionale e anche personale. Ecco, qui si sono create le condizioni nel passato per poter lavorare bene insieme. Tra pochissimo torna 20:10, ospiti questa sera in studio Viviana Dalcin del Movimento 5 Stelle e Achille Variati del Partito Democratico. È tutto, grazie per essere stati con noi, vi lascio alle previsioni del tempo. Arrivederci. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza.
Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. Tempo sostanzialmente stabile sulle nostre regioni, anche se non mancherà una lieve instabilità in alcuni settori. Vediamo in quali nel dettaglio di venerdì 24 maggio. Sul Veneto il sole sarà prevalente, il cielo sarà poco nuvoloso ovunque. Nel pomeriggio non si esclude qualche nube in più sui rilievi del Bellunese e sul Vicentino, anche con isolati rovesci. Temperature minime tra 10 e 13 gradi, massime in aumento comprese tra 20 e 24 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui il tempo sarà asciutto e stabile dappertutto. Sarà una bella giornata di sole e il cielo sarà sereno o al massimo con presenza di poche nubi a carattere sparso. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra 12 e 15 gradi, massime oscillanti invece tra 19 e 23 gradi. Poche novità sul Trentino Alto Adige con ampio soleggiamento al mattino. Col passare delle ore sarà possibile qualche precipitazione temporalesca, specie sui settori meridionali della nostra regione. Temperature minime tra 10 e 11 gradi, massime tra 20 e 25 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.